pepsi twist la prima cola al gusto di melone limone limone al gusto di limone pepsi twist oh e poi la prima cola al gusto di limone dai facciamolo un'altra di riserva oh va bello riserva a chi? pepsi twist la prima cola al gusto di limone pepsi 912esima ma francese che qui famonotta meglio così ma la bevo pure grazie